Gioisca il cuore di chi cerca il Signore. Rendete grazie al Signore e invocate il Suo nome. Proclamate fra i popoli le Sue opere. A Lui cantate, a Lui ineggiate, meditate tutte le Sue meraviglie. Gloriatevi del Suo santo nome. Gioisca il cuore di chi cerca il Signore. Cercate il Signore e la Sua potenza. Ricercate sempre il Suo volto. Voi, stirpe di Abramo, Suo servo, figli di Giacobbe, Suo eletto, è Lui il Signore, nostro Dio. Su tutta la terra i Suoi giudizi. Si è sempre ricordato della Sua alleanza. Parola data per mille generazioni. Della alleanza stabilita con Abramo e del Suo giuramento a Isacco.